Deserto bollente Dolce grano dorato, sterminata di stesa fosa Inaridisci l'azzurro ed espandi l'umano pensiero Soffoca il capo di stoffa imbevuto di ghiaccio sciolto Gocce calde sulle sembianze umane Ondeggiano le gobbe, pesanti sete si scuotono, tintinnano i quarzi Limpido inganno, zampilla cristallino, acceca le pupille roventi Un ultimo grido muto risale dall'aspragola Raggiunge le casupole e vi si riposa Procede la carovana, un sussurro nel petrolifero cielo Intimorisce gli avvelenati abitanti Fuoco di vampa, danzano le argente e femmine del deserto Scorre l'inebriante alchimia di liquori Sconfiggono il notturno dominio Pronti ad affrontare gli albori lucenti Ultimo è il cammino Brune squame, sonagli rompono la calma Sibilanti, striscianti serpi S'avvinghiano, buchi di fulgido rosso Veleno, consuma i corpi bruciati dai biondi raggi Inutili vesti avvolgenti Avanza la nera ombra Porta al refrigerio e pace